Pamela Villoresi è nata a Prato da padre toscano e madre tedesca. Inizia lo studio del teatro al Metastasio di Prato a soli 13 anni. A 14 debutta come protagonista nel Re Nudo di Schwarz diretta da Paolo Magelli. All'età di 17 anni gira il Marco Visconti che la rende famosa al grande pubblico. E a 18 approda il Piccolo Teatro di Milano da Giorgio Streller. E partecipa con Zach Lang alla Fondazione dell'Unione dei Teatri d'Europa. Ha recitato in più di 60 spettacoli di cui 5 con Streller. E poi con Nino Manfredi, Vittorio Gasman, Mario Missiroli, Giancarlo Cobelli e Maurizio Panici. Al fianco dei più grandi attori italiani. Si è specializzata nell'interpretazione della poesia. Ha in repertorio 23 recital di poesie. Ed è stata voce recitante in 5 melologhi. Ha commissionato molti nuovi testi drammaturgici. Tutti messi poi in scena e alcuni pubblicati in italiano e inglese. Ha diretto lei stessa 28 spettacoli. Ha lavorato in 36 film. Con grandi maestri come Yangtso, Bellocchio, I fratelli Taviani, Montaldo, Ferrara, Placido e Sorrentino nella grande bellezza. Premio Oscar 2014. Ha girato 8 sceneggiati televisivi con Maiano. Mario Ferrero e Nocita. Ha condotto la trasmissione Mille Una Donna. È stata docente di recitazione e poesia a Prato. Reggio Calabria, Lugano, Guastalla e Orbetello. È stata direttore artistico di quattro festival. Ville Tuscolane, Festival dei Mondi, Arie di Mare, Divinamente Roma e Divinamente New York. È stata nel Consiglio di Amministrazione dell'Accademia d'Arte Drammatica Silvio D'Amico. Del MET Teatro Stabile della Toscana e del Teatro Argentina Stabile di Roma. Ha ideato e realizzato, a Prato per l'Ateneo di Firenze. Il primo corso universitario PROG e AS per i mestieri organizzativi e promozionali dello spettacolo. Ha vinto numerosi premi tra cui due maschere d'oro. Due grolle d'oro, due premi Ubu, uno alla carriera e uno per la pace insieme a Ruggova e al Patriarca di Gerusalemme. È la medaglia d'oro del Vaticano tra i cento artisti del mondo che favoriscono il dialogo con la spiritualità. È vedova del direttore della fotografia cristiano Pogani da cui ha avuto tre figli. Eva, Tommaso e Isabel. Drammatica Silvio Drammatica.